Ciao a tutti amici di GD Ferro Team, oggi siamo qui ad Anzola, in provincia di Bologna, al ristorante Il Pescatore, per la finale regionale dell'Emilia Romagna di Miss Reginetta d'Italia. Adesso intervisteremo anche la presentatrice di questo concorso e alla fine vedremo le vincitrici e gli faremo una breve intervista per conoscerle meglio. Siamo qui con due ragazze, una Miss e una Miss Over, ma io ho preferito sempre chiamarle Miss, e sono due Miss Venete. Abbiamo Valentina e Vittoria, W, e la terza è la V della nostra amatissima patria, il Veneto. Sono arrivate qui grazie a delle selezioni che hanno fatto e ora questa sera parteciperanno alla finale regionale. Siete emozionate? Moltissimo. Molto, sì. Sperate in una vittoria questa sera? Ma è importante divertirsi. Ottima risposta. L'importante è sempre divertirsi, ma comunque ci spero. Sì, l'importante comunque appunto è sempre divertirsi, ma alla fine se capita la fascetta di sicuro non torniamo a casa più tristi, anzi. Bene, dopo queste due splendide miss le vedremo sfilare dopo con le loro uscite in abito elegante e costume, quindi mi raccomando seguiteci e seguite le nostre venete. Siamo qui con la nostra super mamma che conosciamo tutti molto bene. Sei felice di essere qui? Sì, molto. Sei stata accompagnata dai tuoi bimbi? La grande Veronica. Veronica è un'altra miss che molte volte è uscita con noi sul nostro canale, che oltretutto è anche in attesa di un'intervista, perché io mi segno sempre tutto. E questa sera ti vedremo sfilare. Cosa ci hai portato di abito? Allora, un elegante, poi faremo un'uscita casual e un'uscita con il costume. Che abito elegante ci hai portato? Ci hai portato una chicca delle tue? Un abito nero col pizzo e tutta la gamba fuori. Mamma mia ragazzi, allora è impegnata, però se volete tralasciamolo, questa la tagliamo, abbiamo una super mamma qua. Lei è la classica super mamma che viene sempre, la vediamo sempre che tra lei e sua figlia si aiutano sempre ogni volta e è un rapporto bellissimo tra mamma e figlia, infatti ti auguriamo di vincere questa sera veramente. Grazie mille. Prego, allora ci vediamo dopo in passerella. A dopo, ciao amici. Siamo qui con Rosy, un'altra veneta, un'altra super donna stupenda che viene sempre dalle nostre parti. Ragazzi, è il Veneto, vi fa così belle, ve lo dico io, è il Veneto, è il Veneto. Come ti senti questa sera? Sei emozionata? No, emozionata no, anche se c'è un po' di adrenalina, ma perché poi quando si entra in passerella è lì il momento. Adesso ci stiamo rilassando, ci stiamo conoscendo, ci sono le altre ragazze, quindi no, tranquilla. Tranquilla, questo è l'importante, viversela con serenità, divertirsi e fare nuove amicizie, sfruttarlo come una serata diversa. Esatto, i concorsi devono essere questi alla nostra età, perché poi insomma siamo over e quindi ci dobbiamo divertire, conosciamo altre persone e da lì poi ci si sente anche dopo i concorsi e ci si frequenta anche con alcune. Ma sì, dai, è una serata, un'alternativa alle solite serate. Un'alternativa, e comunque non diciamo alla nostra età perché sei giovanissima, per cortesia. Dai, che qua le over ogni volta esagerano, se ne mettono sempre di più loro, non si sa mai perché. Sei una donna stupenda, non andiamo a dire certe cose, dai, cortesemente. Comunque dopo ti vedremo in passerella e non vediamo l'ora di vedere la tua sfilata. Ti auguriamo veramente il meglio, soprattutto di vincere una fascia. E così dopo ci potremo vedere alla finale nazionale. Ma perché no? Noi ce la mettiamo tutta, siamo qui anche, sì, il divertimento e tutto, però in una gara si deve anche concorrere alla fine e si cerca di arrivare sempre sul podio. E se poi non sarà così, va bene lo stesso. Perfetto, grazie mille per averci dedicato il tuo tempo e la vedremo dopo in passerella, mi raccomando rimanete connessi. Siamo qui con Valentina, che lei è la rappresentante dell'Emilia Romagna e del Veneto, che oltretutto è una bellissima donna e già da qua capiamo perché non concorre, perché sennò le prende lei le fa. Lei vince. Potrei vincere, no scherzo, comunque le adoro, le mie candidate che quindi vengono sempre preselezionate e comunque dando spazio a tutte le partecipanti che ciascuna di loro ha una vita privata differente e tutte si candidano per raggiungere la famosa coroncina, il famoso traguardo della finale regionale e la finale nazionale, che
che comunque è un traguardo veramente molto bello di un concorso stupendo che noi seguiamo e che voi ci seguite sempre ogni volta che mettiamo i nostri video. Ti ringraziamo tantissimo per averci dato l'opportunità di chiacchierare un po' con te. Comunque dopo la rivedremo perché apparirà anche lei nel video, e ancora complimenti per la tua bellezza. No, sei tu che sei stupenda. Ciao amici, a dopo. Concorso nazionale di bellezza femminile Miss Reginetta d'Italia. Oltre 3.000 iscritte ragazze, circa 200 selezioni provinciali e 25 talenti scout regionali. La finale nazionale è dal 28 agosto al 5 settembre alle termini. Per saperne di più reginettaditalia.it o su Facebook Miss Reginetta d'Italia e Miss Reginetta Over. Saranno 3 uscite, vedremo le nostre meravigliose ragazze gareggiare in una prima uscita casual, una seconda uscita in beachwear, ovvero in costume da bagno, e una terza ed ultima uscita in abito elegante. Diamo spazio alle protagoniste di questa serata, ovvero alle nostre ragazze. Quindi iniziamo con la prima uscita in abito casual. Un applauso. Lei è Giorgia Giaciglio. Numero 2 sta sfilando per noi Lisa Benini. Che porta il numero 3, Martina Scalelli. Valentina Dobromovilovic. Valentina Sassaro. Iniziamo ora invece l'uscita delle nostre Miss Over. Uscita in passerella per Romina Tognarini. Con il numero 8 ecco a voi Rosy Mirti. Numero 9 sta sfilando per noi Roxana Perez. Lei è Roxana Rosu. Per noi questa prima uscita in abito casual Vittoria Gariva. E
Sfila per noi con il numero 12 Aneta Malinowska. Sfila per noi con il numero 13 Chiara Saccomandi. Numero 14, lei è Daniela Piva. Sfila per noi Elisa Bretta. Ellen Zaccarenko. In abito carrier per Maurizia Serra. Lei è Isabella Cornacchia.
vedere questa prima uscita delle nostre ragazze in abiti casual. Ho visto i nostri giudici molto attenti, giustamente, perché questa è la tappa finale regionale per l'Emilia Romagna e aspettano noi tutti quanti altre 2 uscite delle nostre miss, come vi accennavo, in beachwear e l'ultima in abito elegante. Un forte applauso e con lo stesso diamo inizio a questa seconda uscita in beachwear.
del momento con il numero 19 di Maurizia Serra. Accogliamo ora con il numero 24 Rosy Pozzato Pasotti. Nostra 25esima candidata per la categoria Over Senior. Bellissime, naturalmente i giudici hanno sempre un compito più arduo, anche perché sono davvero tante. Ora è arrivato il momento più atteso della serata, naturalmente. Chiamo qui sul palco le protagoniste di questa sera, ovvero le nostre ragazze, e accogliamole tutte quante, bellissime e numerose, con un forte applauso.
tra Miss e Miss Over. Questa sera hanno gareggiato in questa tappa finale per l'Emilia Romagna di Miss Reginetta e Miss Reginetta d'Italia Over per il 2020 in questa location Il Pescatore. Facciamo loro un forte applauso, pubblico, mi raccomando. Chiedo di posizionarvi un po' meglio perché siete tante. Purtroppo il nostro pubblico non può avere la delizia di vedervi in un momento così importante per tutte voi. Questa sera verranno premiate tra le nostre Miss Over una Miss vincitrice, quindi con tanto di coroncina per categoria, quindi 3 Miss Over, una per la categoria Junior, una Lady e una per la categoria Senior. Invece tra le nostre Miss avremo le prime 3. Iniziamo a premiare la prima classificata tra le nostre Over della categoria Junior e vorrei chiamare a premiare il nostro Stefano Spitali, amministratore delegato CR Lab. Gli porgiamo un grande applauso e lo ringraziamo naturalmente di essere venuto qui con noi stasera. La Miss Over Junior 8 Rosy Mirti. Deborah Lurusso e dal nostro Stefano Spitali. Belle foto di rito per la nostra Rosy Mirti e le porgiamo un grande applauso. Rosy, fatti vedere. A premiare la prossima prima classificata, sempre delle nostre Miss Over, questa volta la categoria è Lady. Andiamo a chiamare Alessio Forgetta, il patrono e il detentore del marchio del concorso nazionale Miss Reginetta d'Italia. Gli porgiamo un forte applauso, sarà incolorata dalla splendida Luna Cobone, anche a lei rivolgiamo un grande applauso, responsabile social media e dietro le quinte ha diretto splendidamente le nostre ragazze. Vinto dalla Miss Over porta il numero 14, Daniela Piva! Daniela, fai una bella passerella. Prima classificata tra le nostre Lady. Una bella passerella, forza, un altro forte applauso. È arrivato il momento di premiare la prima classificata dell'ultima categoria, ovvero la categoria Senior.
Per fare ciò chiamo Marco Lapis qui accanto a me, il direttore del concorso Miss Reginetta d'Italia e Miss Over. Naturalmente la splendida Valentina Fioravanti, la responsabile delle nostre Miss, che andrà a incoronare la prima classificata, la Miss candidata che porta il numero 24, Rosy Pozzato Pedotti. Tra le nostre Miss abbiamo il nostro Luciano Lei, se gli porgiamo un grande applauso, andrà a premiare la terza classificata di questa sera. Vince il sottotitolo Miss classificato di questa sera. Abbiamo la nostra Jenny De Mara, premiare per così dire la fascia d'argento di questa sera. E andiamo a conoscere la seconda classificata. Ora è il momento di conoscere la prima classificata tra le nostre Miss questa sera. Sono già pronti Luciano Leis e la nostra Luciano che andrà a dare la fascia a Claudio, proprietario di questa meravigliosa location, il pescatore. Rivolgiamo un grande applauso anche per l'ospitalità, naturalmente. Andiamo a conoscere la prima classificata di questa sera. Vince la prima classificata Giacinto.
GD Ferro Team. Oggi siamo qui con Giorgia, la vincitrice di Miss Reginetta d'Italia, finale regionale Emilia Romagna. Sei felice e emozionata per questa vittoria? Sì, sono felicissima e non me l'aspettavo proprio. Sei stata seguita dalla tua famiglia e dai tuoi amici? Sì, esatto, c'è qui tutta la mia famiglia e la mia migliore amica. Bene, quindi questa ragazza ha avuto anche un grandissimo sostegno morale. Vittoria più che meritata. Noi ti facciamo un grandissimo complimento, un grandissimo augurio per i tuoi progetti futuri da tutta la nostra famiglia di GD Ferro. E un bacio, vi salutiamo con questa splendida ragazza e alla prossima ragazzi!